E non c'è il Disney House of Mouse! E la tua energia è un mondo di gioia e di magia! La banda sta cominciando a suonare! Entra su, tu non puoi mancare! Ehi, bambolina, vuoi ballare? Dai! Prova a seguirmi se ce la fai! C'è tanta musica nell'House of Mouse! Su, entra con noi! Nella House of Mouse! E ora, in diretta da Main Street, Steamboat Willie in persona! Topolino! Ehi, no, gente! Benvenuti al posto più cartonesco della terra, chiamato... House of Mouse! Un grande spettacolo oggi! Scusa, Topolino! Come stavo dicendo, oggi... Davanti, non badare a me! Avremo un grande spett... Oh, Pimbo, parlagli dei cartoni di... Giusto, Pimbo! Abbiamo dei cartoni da per... Pulizia, tavolo 15! Scusatemi! Pulizia, tavolo 16! Pulizia, tavolo 16! Sto bene! Oh, pulizia, tutti i tavoli! Ah, vorrà dire che saremo puliti a dovere! E in più avremo il bellissimo spettacolo di cui vi stavo parlando! Restate seduti! Oh, Topolino! Noi dobbiamo fare qualcosa riguardo a Pippo! Volete fare qualcosa riguardo a Pippo o no? Pippo è sempre stato così! Gli serve un po' di buon senso equino! Le chiacchiere dicono che Pippo è diventato troppo Pippo! Beh, forse gli dovrei soltanto chiedere di essere un pochino meno Pippo! Non ce n'è bisogno! Ho sentito tutto con le mie due orecchie! Voi non volete Pippo! Voi volete il mio posto, uno che non esiste! Un non Pippo! Oh, Pippo! Aspetta! Aspetta!